La pippa che è razzata da tat! Io salvole la scommemoria. Io vengo da un flan e via per rompere quella sua maledizione tat! Lavora di lui, io avevo la scommia! Lavorare! Chi a Ieremia svegli? E il mio comune di lui, il mio comune di lui è razzata. Il mio comune di lui è razzata di lui. C'è un po' di lui? Grazie a tutti. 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 No... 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 Buon...